Si è buggato gli spari a me alla gas station Sì, anche a me A me no Chi è che è saltato? Usciamo Cooper, pushiamo? Sì, va, andiamo Sono già andati oltre, sono andati fino alla breccia Io sono attaccato a sinistro, ok Cioè, il tipo è a checkpoint Ehi, infatti, ho sentito È fermo lì Michael, non corre così Si sta muovendo nella foresta, occhio Siamo noi nella foresta, siamo noi nella foresta L'ho visto, uno è andato alla gas station Dentro checkpoint, dentro checkpoint Perché la vedo così bianca Eh, hanno messo una smoke, hanno messo una smoke Michael, là devi buttare le granate Arriva Tirale bene, tirale bene Tirale bene Sono nel retto della gas Ne tiro un anch'io C'è qualcuno dietro Lei è colpito Buttate Sai che lei ha ucciso, ho sentito lamentarsi Io pusho Pusho anch'io, però sono un po' ceccato ancora Eccolo Ci siamo uccisi a vicenda Porca puttana Ci siamo uccisi a vicenda Sì Mi buttate la roba oltre la rete? Sì Sul retro della casa col chess No ragazzi, questo aveva la KMNS Senza il calcio Non c'è Ragazzi c'è un player nell'altra parte Che vuol dire altra parte? Eh, roccia sotto la roccia del cosa Sotto la roccia? Sotto la roccia al lago Sotto la roccia al lago Ma Salvini o Augusto? Dalla nostra parte o dall'altra? Dall'altra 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 Proprio tipo guardando la roccia un po' che ti mi piace a destra È andato verso il casuntone e è trovato indietro No, l'ho ucciso Ah, e quando aspettavi a dirlo? Eh, l'ho detto che l'ho ucciso No, non l'ho detto Eh, no, perché avevi risposto... Ah, ok Dove te è morto? Cooper dice le bugie Non è vero È tutto registrato, ve lo faccio risentire La granata ha lanciato C'è ancora? No, è morto Stiamo alla tenda dell'USB Oh, aveva un PSU questa Matt, dove sei? Eh, a fianco a voi C'è uno di fronte Dove? Flash L'ho colpito Non so se è morto Ah, hai flashato me però Dove? Avete letto di fronte? No, ma voi siete alle 3 Eh, no, è sotto verso l'alto No, era in questo cespuglio tipo a due metri da me Sì, ma è dentro le casettine e ricarico Cacco Sciso Certo Morto Vai, ti puoi aprire il balconcino mentre sali Aspetta Frasche Te non sei nelle frasche Ok, l'ho visto Ma chissà dove siamo come la rushare Ormai sanno dove siamo Mi sa che ho beccato la stanza giusta Eh, mi sa di sì Dai, lo lascio io, ho capito Guarda che non me lo faccio lasciare Dai, la sinistra Mi sembra di aver visto Mi sa che è sopra È sopra sinistra È ferro, eh Ok, sì, è sopra È sopra, sopra Sciso Chiudi Dopo le scale centrali Se questo buco non mi viene molto facile Ah, questa porta di qua dovrebbe essere chiusa Questa qua la mia destra Sono morto Dove era? Ma che cazzo ne so Frontale comunque Penso scale centrali Vabbè ma Se è vivo quello che li ha fatti fuori Potrebbe non esserlo Qui sono gli scav boss Eccoli Vai, eroe Senti, sto in me, px Quasi quasi lo vendo Vaffanculo Non me ne fa It was at this moment He knew He fucked up Non so nulla Eh dai, queste granate perfette Mi è volata in testa E scoppiata Pure a te Cosa Eccolo Ma che cosa Eccolo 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 Grazie a tutti.